Il problema è che molte delle battaglie che ha indicato Beppe Grillo noi già le portiamo avanti, penso alla tutela dell'ambiente, alla tutela dei lavoratori, ai beni comuni, ma lui non lo sa perché evidentemente non ci segue, il Movimento 5 Stelle non l'ha neanche votato e invece il Movimento è una comunità più viva che mai, che le battaglie continua a farle tutti i giorni, sui territori, nei comuni, nelle regioni e in Parlamento. Questo non lo vede solo chi non lo vuole vedere. Sarà venuto 2 o 3 volte in ufficio, anzi se fosse stato più presente probabilmente avrebbe avuto modo di accorgersi che quelle proposte di cui ha parlato noi le portiamo avanti tutti i giorni e i nostri ragazzi e ragazze straordinarie che interpretano il Movimento 5 Stelle tutti i giorni in trincea lo fanno a grande fatica e nel silenzio generale, evidentemente anche nel suo.